Mi chiamo Michela Terzaghi, ho 16 anni e il mio sogno è di fare la cantante. Del razzismo penso che sia comunque una cosa molto sbagliata perché siamo tutti uguali e quindi non dobbiamo giudicare le persone per la diversità del colore di pelle e quindi sono contro il razzismo.